Coroncina alla Divina Misericordia, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico figlio nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre ti offro il corpo ed il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo figlio. e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Eterno Padre ti offro Il corpo ed il sangue L'anima e la divinità E del tuo dilettissimo figlio Abbi misericordia di noi E del mondo intero E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Eterno Padre ti offro Il corpo ed il sangue L'anima e la divinità Del tuo dilettissimo figlio E Signore nostro Gesù Cristo In espiazione Dei nostri peccati E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero E del mondo intero Eterno Padre ti offro Il corpo ed il sangue L'anima e la divinità Del tuo dilettissimo figlio E Signore nostro Gesù Cristo In espiazione Dei nostri peccati E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi E del mondo intero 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 e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, per la sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi, e del mondo intero, santo Dio, santo forte, santo immortale. Abbi pietà di noi, e del mondo intero, santo Dio, santo forte, santo immortale. Abbi pietà di noi, e del mondo intero, santo Dio, santo forte, santo immortale. Abbi pietà di noi, e del mondo intero. O sangue e acqua, che scaturisca dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Amen. Preghiera di ringraziamento di Santa Faustina Kowalska O Gesù, o Dio eterno, ti ringrazio per i tuoi innumerevoli benefici e le tue grazie. Ogni battito del mio cuore sia un inno di ringraziamento per te, o Dio. Ogni goccia del mio sangue circoli per te, o Signore. La mia anima è tutta un cantico di ringraziamento alla tua misericordia. Ti amo, Dio, per te stesso. Amen.